Signore Capo della Polizia, in celebrazione dell'anniversario della Fondazione della Polizia di Stato, onora l'impegno, il sacrificio e il non comune senso del dovere che accomuna il quotidiano lavoro delle donne e degli uomini che li appartengono. Tante sono avversute la gente in cui 163 anni di storia ha potuto riconoscere ed apprezzare. Ogni giorno in diversificati contesti, nell'attività della Polizia di Stato, a cui voglio esprimere la mia più profonda gratitudine. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!